Eh, andiamo a prendere così E manca se avessi i trick e ce l'ho di lì Cioè, o viene, o viene giù dritto, o se no lo so, normalmente Però, si punta proprio così Non c'è alternativa Magari può, ma Sì, è il giusto di E per il tuo logo Gira qua, gira qua, gira in qua, gira in qua Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni, via, via No, no, vizza Vizza, vizza Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua Grazie, bravo Grazie.